Ti scrivo dalla mia croce per giungere alla tua solitudine. A te che tante volte mi hai guardato senza vedermi e che mi hai ascoltato senza sentirmi. A te che tante volte hai promesso di seguirmi da vicino e poi, senza sapere perché, ti sei allontanato dalle impronte che ho lasciato nel mondo perché non ti perdessi. A te che non credi che io sono sempre con te, a te che mi cerchi senza incontrarmi e pensi che non mi incontrerai più, a te che talvolta pensi che io sia stato un ricordo e non capisci che invece sono vivo. Io sono il principio e la fine, sono il cammino per non farti deviare, la verità per non farti errare nell'equivoco, e sono la vita perché tu non muori per sempre. Il mio tema preferito è l'amore, quell'amore che è stata la mia ragione di vita e di morte. Sono stato libero fino alla fine, ho avuto un chiaro ideale che ho difeso con il mio sangue per salvarti. Nessuno come me conosce la tua anima, i tuoi pensieri, il tuo andare, e per questo so molto bene quanto vale. So che forse la tua vita ti sembra povera agli occhi del mondo, ma lo so che hai molte cose da dare e sono sicuro dentro il tuo cuore c'è un tesoro nascosto. Conosci te stesso e farai spazio a me. Se sapessi da quanto tempo busso alla porta del tuo cuore e non ricevo risposta, mi fa male sapere che mi ignori e talvolta mi condanni come Pilato. O mi rinneghi come Pietro e quante volte mi tradisci come Giuda. Oggi ti chiedo pazienza con i tuoi genitori, amore per il tuo coniuge, responsabilità verso i tuoi figli, tolleranza per gli anziani, comprensione per tutti i fratelli, compassione per chi soffre, servizio verso ognuno. Non vorrei vederti egoista, orgoglioso, ribelle, sfiduciato o pessimista. Vorrei che la tua vita fosse allegra, sempre gioiosa e cristiana. Ogni volta che ti senti vinto, cercami e mi troverai. Ogni volta che ti senti stanco, parlami, raccontami. Ogni volta che credi di non servire a niente, non ti deprimere, non ti credere poca cosa. Non dimenticare che io ho avuto bisogno di un asino per entrare a Gerusalemme. Io ho bisogno della tua piccolezza per entrare nell'anima del tuo prossimo. Ogni volta che ti senti solo nel cammino, non dimenticare che io sono con te. Non ti stancare di chiedere, perché io non mi stancherò di darti. Non ti stancare di seguirmi, perché io non mi stancherò di accompagnarti. Mai, mai ti lascerò solo. Ti amo molto, tuo Gesù.